Buongiorno, rieccomi, altra escursione. Oggi mi trovo a Onno San Pietro in Alta Val Camonica, proprio alta, e voglio fare un giro d'anello abbastanza tranquillo, penso, nella zona qua dell'Alta Val Camonica, facendo la prima parte del sentiero nel bosco che porta al passo di Campelli e poi fare rientro su un altro sentiero un po' più alto che mi porta verso il rifugio Baite Iseo. Non ho mai frequentato questa zona, a dire il vero volevo fare un'altra parte di sentiero un po' più alta che faceva, diciamo, la cresta quasi qua sopra, dietro, però non so, adesso valuto un pochettino quando arrivo magari al passo di Campelli, vedo un po' com'è la situazione, poi magari, chi lo sa, lo farò una prossima volta. E intanto godetevi il video. Passato questo gruppo di baite, qui le indicazioni danno rifugio Baite Iseo e questo sarà il sentiero che farò io nel rientro. Io proseguo invece su questa strada asfaltata. Ecco le prime indicazioni: rifugio Baite Iseo e passo di Campelli, sentiero 162, 3 ore e 30. Sembra un po' tanto, però la mia direzione è quella, vediamo un po'. Al limite, invece che arrivare al passo, prima posso deviare ed andare direttamente sul sentiero che mi porta al rifugio Baite Iseo. Vediamo in che condizioni arrivo là, perché ho fatto qualche escursione nelle scorse settimane, ma cose semplici, perché non ero da solo e ho portato la mia nipote le prime volte in montagna, quindi per 3 volte ho fatto cose molto semplici, quindi la forma fisica non è delle migliori. Vediamo. Località Pisul, qui si può fare un altro anello che sale e poi ricomincia a scendere per andare in direzione del rifugio Baite Iseo, quindi che chi vuol fare un giro d'anello un po' più corto, questo è fattibilissimo, mentre io proseguo di qua perché l'allungo un po' e vado al passo di Campelli. Anche lì un altro cartello indica Baite Iseo, 45 minuti. Dovrebbe essere dall'altra parte di quella cresta. Che belle queste baite. E che vista che hanno. Dopo il primo tratto un po' noioso, perché era nel bosco, tutto su tratto asfaltato, comincia un po' a cambiare il panorama. Si apre un pochettino ogni tanto e con un po' di torrenti, baite, sta diventando un po' più interessante. Guardate questa, che bella che è. Metà sistemata
e metà ancora da sistemare. Allora, arrivato nei pressi di questo valico, diciamo, qui c'è il cartello e c'è il sentiero che farò io dopo per andare verso il rifugio Baite Iseo. Adesso io voglio provare ad arrivare fino al passo di Campelli, poi torno indietro e riprendo questo sentiero. Caspita, che posti che abbiamo qua, senza andare chissà dove. Lì c'è l'inizio del sentiero che in teoria avrei pensato io di fare oggi, ma non ho le gambe per farlo, quindi arrivo qua al passo, torno indietro un pezzo e prendo il sentiero che vi ho mostrato prima per andare al rifugio Baite Iseo. Questo qua è già un sentiero un po' più impegnativo, sia per quanto riguarda la difficoltà e anche un po' di dislivello, quindi evito di mettermi in condizioni difficili fisicamente, perché poi sarei stanco. Sono già le 10, me ne ritorno con calma al bivio di prima e poi vado al rifugio e mi fermo lì a mangiare qualcosa, mi rilasso un po', me la prendo comoda. Ecco, come dicevo all'inizio del video, sono parecchio fuori forma. Difatti anche arrivare qui non è difficile, ma la pendenza c'è e ne sto risentendo parecchio. Però solo arrivare qui merita il primo tratto di sentiero tutto nel bosco su strada asfaltata, perché come avrete visto e come vi farò vedere ancora, cioè qua c'è un panorama spettacolare dietro di me e anche dietro di là. Cioè tanta roba, bello. La montagna stanca, ma alla fine ti dà molte soddisfazioni, almeno a me dà molte soddisfazioni, perché mi ricordo che quel periodo qua l'anno scorso più o meno avevo fatto il Monte Muffetto. Se qualcuno non ha visto il video vi lascio il collegamento qua sopra, comunque sotto nelle descrizioni, che mi sono fatto da quando ho cominciato a camminare da tanti anni fa, il maggior dislivello
e il maggior numero di chilometri. E quel giorno lì ho detto basta, non devo arrivare a quei livelli lì, perché sì, ce l'ho fatta a farlo, ero stanco, però me la son goduta, ma ci si può godere la montagna anche senza fare quelle mezze imprese lì un po' pazze. Un po' è stata una giornata dove ho dovuto anche cambiare sentiero, quindi il dislivello è stato maggiore anche per quello lì. Parlando, sono arrivato a Passo ai Campelli, eccolo qua, 1890 metri, adesso oltrepasso questa sbarra e andiamo a curiosare un po' di là. Eccoci qua. La Val di Scalve nel suo splendore, in lontananza il Monte Ferrantino e il gruppo della Presolana che sbuca fuori da questa cresta. Impianti di risalita. E qua c'è una strada che scende, porta giù fino a fondovalle. Sono arrivato da lì, di qui chi vuole può andare a Rifugio Campione, qua ci sono le indicazioni, 15 minuti, Passo Garzeto e Malga Tambione. Passo Garzeto 2 ore 15, Malga Tambione 5 ore 10, beh quella sarebbe da evitare. Sentiero 159. Adesso io ritorno giù. Il cartello al passo mi diceva che per Rifugio Baiteseo 1 ora e un quarto, quindi sono in teoria ben abbondante nelle tempistiche, non arrivo là troppo tardi. E adesso si fa un pezzo di sentiero nuovo. Ok, da lì sopra dove c'era il cartello col segno via Cai prendo il sentiero che scende e va verso Rifugio Batteseo. Ho incontrato appena adesso un signore, mi ha detto che è tutto ben segnato, quindi non ci sono problemi. Allora, tratto di sentiero ben segnato dai bolli bianchi e rossi, però la traccia di sentiero è un po' così così, c'è, ma in alcuni punti bisogna un po' FBL, Fabalalöc, perché non è che si veda proprio così bene, però bolli rossi ce ne sono anche in abbondanza, quindi una volta che si seguono quelli si è a posto. È un po' wild come sentiero, però lo si fa. Io stamattina sono risalito tutta la valle qua sotto lungo la strada asfaltata e poi sono arrivato lì che c'è un gruppo di baite con una chiesetta bellissima e poi sono salito fino al passo. Adesso sto facendo questo sentiero che secondo me è ben segnato, ripeto, ma non è per tutti, perché in 2 o 3 punti insomma non è proprio agevole. Vediamo un po' come andare avanti. Alla fine il pezzo di sentiero non tanto bello, era giusto un pezzettino, poi il resto è tutto così ben segnato, sia coi bolli che la traccia di sentiero si vede molto bene. Non manca molto al rifugio, ci vediamo dopo.
Ho mangiato al rifugio e adesso ho circa un'oretta e arrivo giù alla macchina lungo un sentiero che poi è una strada dove ci arriva su anche la Jeep. Tra l'altro sentivo che parlava il gestore del rifugio che è bella impegnativa per la Jeep a salire, difatti le pendenze qui non sono mica da ridere. Comunque se fate sta strada fatela in discesa, perché in salita vi ammazzate, cioè ha una pendenza allucinante, cioè si arriva su stremati da qua. Allora, sono arrivato sulla strada che ho percorso stamattina, dove c'era il primo bivio che vi ho mostrato per salire al rifugio Baite Iseo. Adesso io 10 minuti sono alla macchina, vi volevo spiegare un po' il giro è stato bello, non difficile, dislivello c'è, perché ce n'è di dislivello, sentiero praticabile praticamente quasi tutto, l'ultimo pezzo dopo il passo di Campelli che vi ho mostrato, alcuni tratti, bisogna fare un po' di attenzione, però è ben segnato, quindi è impossibile sbagliare. L'unica cosa che magari il giro che ho fatto io è un po' lungo, se qualcuno vuole accorciare il giro, dopo il primo bivio a sinistra salendo sulla strada che si percorre all'inizio, si prosegue ancora, c'è un altro bivio a sinistra dove si può fare un bellissimo giro ad anello e raggiungere il rifugio Baite Iseo e scendere dal sentiero che ho fatto io. L'unica cosa, il senso di marcia sarebbe ideale farlo come l'ho fatto io, scendere, perché salire la pendenza è impressionante, io ho le ginocchia a pezzi, adesso sono quasi arrivato, però farla salire è davvero davvero tosta. Intanto dietro di me il panorama qua parla da solo, guardate un po' che spettacolo, riuscirò a fare una camminata anche lì magari in quelle zone. Niente, vedete voi se fare il giro, se volete la traccia è qua sotto nei commenti, se volete indicazioni o qualcosa scrivetemi pure e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!